dell'Associazione Maria Santissima dell'Arco Mazzarella. Presidente Simeone Di Lavora, detto Cicciù.
Bravissimo Francesco, grazie. A Madonna ti darà la fede per la nascita della tua bimbo, Grazie. Ci facciamo una pausa a questa squadra?
Facciamo un applauso a Luigi, che non è facile portare questa bandiera, è pesantissima. Grazie. Facciamo una pausa a queste ragazze, che altre se lo meritano. Facciamo un applauso, dai! Che non è semplice portare la bandiera in ginocchio.
ragazzi. Facciamo un applauso. Ho voluto onorare a
Maria, per me è una sorella. Da piccoli me la sono riuscito a portare la bandiera. Portavo la bandiera insieme a lei. Ha detto che voleva onorarmi e ti ho onorato, Maria. Vai Maria. Facciamo un applauso a questi due, a Francesco e a Lucia. Ragazzi, vi voglio sempre così insieme, mi raccomando. Non potevano mancare questi due, i due cugini, Armando e Maurizio. Un applauso. Grazie Armando, grazie. Il trighetto di patriarco, complimenti. Giuseppe, ti facciamo i complimenti, Padre Aldo ti saluta.
prende una persona a portare la bandiera. Complimenti Sossio, un applauso a Sossio, dai! Complimenti pure al piccolo che ha portato il papà a portare la bandiera. Complimenti. Grazie. Bravo Sandia, bravo. Sandia, però ti abbiamo portato pure un altro a portare la bandiera, Già sai chi è. Complimenti ragazzi. Facciamo un applauso pure ai Jenny e la moglie che stanno portando la bandiera, dai! Grazie, così si vuole, sempre insieme. Ecco che si sta preparando per Colanese a portare la bandiera. Un vecchio battente e un vecchio portabandiere. Giovanni Orsini, vieni sul palco, dai! No, Giovanni, vieni sul palco! E sta pure pagato, dai! Grazie Lori, a riposo poi, a riposo, che pagate per le mani dei miei figli,
Facciamo un applauso a Peppe il Colanese, un vecchio battente, un vecchio portabandiere, è storico di questa squadra, quello che l'ha fondata. Non so se si sta venuto a fondare questa squadra, dai. Grazie Peppi, grazie di cuore, una maronna da dare la forza, Peppi. Ed ecco che si prepara un'altra portabandiera, Carmelo il Colanese. Grazie Carmen. Carmen, dammi che me ne toglie, pensa a lui, non ridere Carmen, che sei buono. E sai, la da favore non c'è nada. Io sapevo che poi si non portava la bandiera e non c'era vicino stasera.
quanti in da chiesa venimmo, con tu sei le bandiere sflamma, in ginocchia cappella a pregare, musicante che bande fuggente, è una festa per tutta sta gente, che ti moda per te veramente, che cercammo per donna e pietà. Maro nell'arca, Maradona mia, mamma grazia, Ave Maria, Maradona nell'arca, tu mamma e Dio, distruggi un male, e così sia. Tu facciamo veduto mamma, e si figlio sfortunato, la stava soffrendo e morendo con passaterra, e mamma nella mia non c'è abbandonato, pure tu non mi lasci il gioco qua. Siete cuocere mamma Daniela, a te c'era che non io ti soffrendo. Questi figli che sono sfortunati, un miracolo tu ci puoi fare. Maradona mia, mamma grazia, Ave Maria, Maradona nell'arca, distruggi un male e così sia. Evviva Maria! Ci facciamo una cosa a Francesco, è la moglie, è in attesa la moglie, aspetta un bambino. Vi voglio ricordare che questo quadro sul lato destro è stato fatto da Padre Alto, in collaborazione con Domenico Martinelli. Marunè, guarda, finalmente sto qua con sto parte stanco e sto cuore in mano potrà, di sto cuore che aveva bisogno di forza di te, per poter guardare speranza, di sto mondo che ormai parla sempre più carente. Sì, Marunè, sì, perché sono lì nel braccio d'oro, sto cuore mi sta pure, sono lì nel braccio d'oro, sto parole di rumore. Stavo prudendo tutta sto male che attorno esiste ancora. Sto male, che per chi sempre guarda, che in questo cammino per essere più forte, senza perdere la fine. E sai perché? Perché non sei da te vicino, e non vedi quando la bellezza viene, che la bellezza, che c'è da fare pure nell'oscuro, e sento calore nel mare da stringuto, che ci accompagna sempre. Pure quando si passa soffernuto, ma non è tu prego, tu che sei mamma, tu che sei amore, tu che gli stessi in mano, accarezza ogni sofferenza, e accarezza ogni dolore, e accarezza il sonno, e la speranza, e tutte quelle creature che avete aiutato a bruciare vita a quella cenere. Faca che la cenere non si perde rindoviendo, e falla trovare. Rida l'occhio e ti può fare qualcosa e ancora non fa niente. Firmala sta violenza, accarezza il tuo malato. Sono sicura che tu puoi stare ogni cuore sculturato, ogni delusione avuto. Fai tu capire che non è tutto perduto e che un male non è l'unica da uscita, perché esiste sempre la cielo che la mano da sempre t'aiuta. Esiste tu, Marunè, esiste tu, e Dio Maria!
Facciamo un applauso a Lucia. Complimenti Lucia, grazie. L'opera del maestro Gaetano Di Bernardo. Fare un applauso per la nostra band, capitanata dal maestro Alfonso. Grazie Alfonso.
dai! Piano, esaggiamo. Basta. Allora, chi se ne pensiero da tutta l'associazione? Ti ringraziamo di cuore per la passione e la detenzione con cui hai guidato la commissione dei frienti a Frattaminore, unendo la comunità e costruendo la nostra tradizione. Il tuo esempio è un dono prezioso. Che Maria Santissima ti benedica per tutto l'amore donato. Ti vogliamo bene. Alma, grazie. Alma, senza te questa commissione accanto oggi non ci sei. Lo dico con lo sai che sei mio padre mio. Non c'agna perché stanno in avuto tu, sta moglie e tutta la famiglia tua qua. Già ti aiuto assai. Ogni squadra che volete, c'agni. Ci sono maronna mia, fammi sta buona e all'anno che viene mi fa la festa ancora più bella che stanno. Dici due parole poco, non ce la fai, non va niente. Allora almeno a nome mio ringrazio tutta Frattaminore, tutto il popolo di Frattaminore che ci ha aiutato a fare questa festa. Perché veramente senza me questa festa non si poteva fare. Grazie a tutti! Grazie. Tengo un altro pensiero, erano buoni amici. Cipriano, vieni qua. Cipriano, torni a te. Dal profondo del nostro cuore ti ringraziamo da parte di tutta l'associazione, all'amico Rospo Cipriano, per il prezioso contributo nell'organizzazione della Commissione per i Friuli. La tua dedizione è stata davvero apprezzata. Maria Santissima dell'Arco di Frattaminore. Cipriano, noi ti ringraziamo. Allora, voglio ringraziare io che mi avete dato questa opportunità di stare insieme a tanti fratelli di Frattaminore e questo mi fa onore essere questa sera, quindi ti ringrazio a voi tutti. Grazie. E sono sempre presente, come sono presente in tutte le manifestazioni che hanno bisogno di me. Io ci sarò sempre per Frattaminore. Grazie. Grazie a te. Grazie, ciao.